Sì, sono l'ottore! Sì, sono l'ottore! Sì, sono l'ottore! Guardate che belli sono i nostri! Sì, sono l'ottore! Luchino sta facendo il cocci Vai, vai! Allora, vediamo! Sono noi! Sono noi! E Luchino ce l'abbiamo! Sono noi! Sì, sono l'ottore! Sì, sono l'ottore! Ragazzi, guardate! Questa piccola maglietta! Questa piccola maglietta! Questo no! Qui, la felpa! Sì, che ce l'abbiamo! Questo no! Bravo, bravo! Bravissima! Guarda! Che l'hai! Buongiorno! No, ragazzi! Buongiorno! Quella viola ce l'abbiamo! No, non lo stai scelte! No, no, no! No, no! Non lo vogliono! In Italia! I nostri scemi passi! Bravo! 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 Siamo la curva del giardino! Curva di storie e di passione! Bravo! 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 P Hubino! Quello, poi, dopo il mondo speciale! Carlo. Dai 수 dragrino. Dai uso un fianco! Dai consiglio! Non farò... Non farò del giardino! Non farò il giardino! Non farò il giardino! Perchè vorrei fare i nostri amici?